Buongiorno, quest'oggi vi leggo due poesie di un poeta veronese che fa parte del Cenacolo, ma a differenza di tante altre poesie che lui scrisse in dialetto veronese, queste non sono in dialetto veronese, ma sono in italiano. E questo fatto mi ha colpito tantissimo, sia per l'italiano perfetto che lui usa, diciamo, lo si può dire, scrive veramente bene, anche in italiano, e ne sono orgoglioso di questo, di poter leggere queste poesie. Mi ha colpito il fatto che in una di queste due poesie, prima di tutto, vi è l'uso del passato remoto. Per noi veronesi è molto strano l'uso di questo tempo verbale, perché nel dialetto veneto, nel dialetto veronese, non si fa uso del passato remoto, e anche nel dialetto veneto io credo. E invece Bruno Castelletti in questa poesia ne fa proprio uso, ma questa poesia è in italiano. Sono due poesie, le poesie che vi leggo oggi. La prima si chiama La promessa. Splendeva il maggio ciondolo, nel verde trapuntato di celeste. Non ti scordar di me, non ti scordar di me, profusi tutto intorno. Tu ne cogliesti un fascio con fervore, e fu letizia immensa il farne dono a lei che t'aspettava. E Clara pianse lacrime di gioia, poi il silenzio e la disperazione. Nel grigio dell'asfalto la luce dei tuoi occhi s'è spenta all'improvviso. Rimane la promessa del ricordo che Clara tiene stretta nelle mani. Allora, prima di tutto c'è il bellissimo ricordo di non ti scordar di me, che sono ovviamente bellissimi fiori presenti sulla nostra montagna preferita, che è il Baldo. E lui dice, tu ne cogliesti, e poi dice, e fu letizia immensa. E ancora più avanti e Clara pianse. Quindi vediamo l'uso del passato remoto in questa poesia, appunto. L'altra poesia che vi leggo ricorda il mio lago, appunto, tramonto sul Garda. Battono i flutti ripetutamente contro la sponda immobile che attende l'ultimo abbraccio e l'ultimo respiro del sole che scompare all'orizzonte. E trema l'acqua chiara, striata di blu scuro. Ritorna verso il porto l'ultima bianca vela. Non torna la stagione dell'amore, quando luceva intatto il tuo bel viso e la tua chioma del color dell'oro giocava con i raggi della luna. E muore la speranza nell'ombra lunga, muta della riva. Ovviamente per me ricordare il mio lago qui a Mosca è un bel, come si può dire, ricordo, e soprattutto un bel motivo di nostalgia, appunto. Bene, vi ringrazio e mi scuso per gli errori che ho fatto anche in italiano. Spero che queste poesie vi siano piaciute e alla prossima volta. Arrivederci.